E' una bambina. Io sono forte. Io non piango, io non piango, io non piango. Ti piace quello là? Quello? Ma sei matta? Ora lo faccio impazzirla. Ho paura. E non so di che. Voglio farlo soffrire come lui ha fatto soffrire me. Sì, ma sta' attenta! Credono di sapere tutto di me, ma non sanno quello che io sento. E' tutta un'altra cosa. Mi dico cosa?